Sono il figlio di tutte le notti blu d'estate. Quelle in cui quando tutto si spegne, tutto il resto si accende. Sono il tramonto che carezza i campi dorati, quando il sole abbraccia la terra. Sono una dolce brezza estiva che solletica il viso e spetti nei capelli. Sono un forte temporale che bagna le strade e rinfresca l'aria. Sono la musica che parla al tuo cuore e risuona nel silenzio della notte. Sono l'energia del mare. Sono il profumo dell'estate. Io sono il cuore del divertimento della città. Io sono il Molo.